Lo so dove è andato. È andato da lei. Spero solo che vada là e che si bruci tutto. Che tutto diventi cenere. Spero che gli faccia una di quelle insalatine che a lui non piacciono per niente. Che da lì escano fuori tante lumache grigie e sviscite come lui. Se solo Elisabeth non esistesse. L'odio! L'odio! L'odio!